Di Gesualdo Bufalino Confidenza a un amico immaginario Innamorato d'una, innamorato per tutti i balli da maggio a settembre, per tutti i balli di lunga luna, col grammofono sghembo su due pietre e una guancia bruna che s'accalda e si difende dietro la duna. Ce n'è voluto di favole, versi e frodi di guerra malvagia. Andavano le amiche sotto braccio, serie e bambine sul filo di spiaggia, due così serie per una che rise, guastandosi una ciocca con le dita. Un nastro rosso, caduto nel mare, cerco e non trovo da quella volta, e una canzone che nessuno ascolta mi s'è messa nel capo a cantare e sulla sabbia non scrivo che un volto. Innamorato dunque, innamorato.